Infiorescenza di clematide selvatica. Ecco il mio rumore. Il percolato della terza spremitura della mia anima! Gente! E non credete di aver esagerato? E non credo di aver esagerato. E non credo di aver esagerato. E non credo di aver esagerato. Il ventre della mia vita spilla da balia intrisa del mio sangue sgorgato di nascosto tante notti dai miei occhi. Nascoletti! Che mi vedevano giocare in mezzo a quei resti di bimbi. E tu? Tu il terrore me lo toglievi dalle mani. Gente! Non sembra ancora abbastanza. Ho spogliato i silenzi, le ombre, i respiri della loro anima migliore. Solo per avvicinarmi e non far rumore mentre entravo. E credevo che Caronte lì dentro non cercasse altro che me, il mio rumore dell'anima. Eccolo! Eccolo! Brucente! Brucente di polvere di stile. Sfuggente! Il suo giovanino è tutto schieno, giù dalla fila, tutto il cammino. Ed improvvisamente scompare la morte. Ed è questo quello che volete? Che volete? E che volete? Le stelle che da bimbo lancia in cielo sotto casa, sono ancora lì, fuori dal blu. Pensavo andassero tutte nella stessa direzione della mia vita. E oggi le vedo risplendere di luce riflessa. Sembra un'infrescenza di clematide selvatica. E pendole infrescenti verso di me. Mi si sfiorisce il cuore, dannazione! E ovviamente i riflessi verso di me. E voi le vedete, le sentite, le avete mai sentite. Elementare, elementare, elementare. Come un bimbo che ride e abbassa lo sguardo quando non capisce. La musica agli occhi è svendrarti l'anima. Prende cieco il mio stomaco e in albera selle fra i geniti. Spegne i petali in luci soffuse dentro me. E mi parla di sé come se nulla avesse senso ora. Quello che avete penato di vedere non sono altro che i nostri sentimenti. Senza aggiunte sintetiche. La nostra rabbia. I nostri cuori sfioriti. E non i nostri effetti collaterali. E' solo la nostra fottuta anestesia emozionale. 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 Fottuta anestesia emozionale Fottuta anestesia emozionale Fottuta anestesia emozionale